Oddio sto gioco me sta distruggendo, basta, non ci facciamo più, allora Facciamo foto Aspetta che... ok Scusiamo eh Al contrario Baffanculo Ok, ce l'abbiamo Eeeh, che ci serve? Forse qua? Aha, ok, possiamo aprire un museo Quindi Il casco Questo Questo è Il fuoco Eh, quindi Ma è giusto Aaaaaah, ma dai Ok, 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 allora aspetta Aha Oh, io, troppo forte, ognù No, vabbè Eeeh, sempre fortissimi noi Come il Bari Eeeh La scopa No, questo è il Bari Vabbè Non ne parliamo Un buco nero nel muro, che può essere? La scopa, no La reliquia di San Gennaro Oh, che cazzo è il Bari Oh Oh Eh, scopa? Questo? Oho Non so, questo potrebbe servire però La scopa? Ah Qua c'è qualcosa Qua c'è un buco C'è buco Buga Eh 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 Ok Qui Tu Qui Tutto qui Ok Il vato Degli egiziani L'affionda del militegnuto No, al massimo L'affionda di Eeeh Babuino Poi qua Il fucile Uno Due Tre Quattro Cinque E sei Ok Ci siamo fatti il bot I botti di Capodanno Abbiamo fatto James Cazzo è James Saluto Tutti quelli che si chiamano James Un numero sette E un numero tre Perfetto Un bel museo da dentro Abbandonato Ok Ok Allora Devo capire Adesso Cosa dobbiamo fare Con tutti questi ingranaggi Ah Possiamo ancora uscire E che possiamo fare Che è il numero civico Quello Lo messo fuori E' il numero civico Ah Possiamo entrare anche qua dentro Ma chi cazzo è il James? Di farci Alla qua No Non è che ve l'appunto qua Come si può essere logito Come era già messo Wuhuu No, quello era il mio stomaco Come così? Ahah, lo sapevo io Ok, che dovevo fare? Ahah, hai capito gli egiziani Ah, i bambini con i bambi leonesi Ah, Giovanni, bucciaccia Quanto lo vorrei conoscere dal vivo Saluto a Giovanni Ciao, Giovanni Wuhuu Ah, madonna Ma che roba è sto posto? Ok, uno E due Maria Ma si è spostata la statua Ma Questi sì che sono le musiche Mi piacciono a me Allora Che Grazie a tutti. Grazie a tutti. No. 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 Beh, non va bene Eh dai, è giusto Ma dai, è giusto